studenti, masterizzandi, docenti e tecnici in 1000 si sono dati appuntamento nella sala Mantegna del Centro Congressi per la seconda giornata del World Health Forum, medicina e ingegneria, intelligenza artificiale e il suo impiego in ambito sanitario, una sfida a quattro mani che mette insieme le scuole padovane a confronto con centri di eccellenza a livello mondiale. L'intelligenza artificiale è uno strumento che in qualche maniera rende molto più veloce tutte le nostre acquisizioni e le nostre applicazioni in campo medico. Quindi è evidente che dobbiamo governare questo processo, come governiamo tutti gli strumenti, dobbiamo essere padroni della tecnologia, controllare il fatto che questa tecnologia funzioni, che questa tecnologia non abbia dei bias, cioè degli errori, e quindi in qualche maniera renda quello che è il prodotto finale valido e utilizzabile, quindi bisogna creare degli esperti, ecco perché oggi ci sono tantissimi studenti qui. Dobbiamo usare gli strumenti di analisi dei dati, calcolatori, strumenti di ricerca dei dati per ottenere informazioni importanti per una previsione medica importante. Noi dobbiamo imparare a prevenire le malattie, non dobbiamo focalizzarsi nella cura. Questo renderebbe una sanità molto più efficace, molto più utile anche alla popolazione. Sgraveremo tutto il problema delle liste di attesa degli ospedali. Un futuro democratico e accessibile con la scienza e l'intelligenza artificiale a servizio della salute di tutti, quello su cui si lavora. Un futuro già presente in alcune applicazioni mediche. Nella diagnostica per immagini l'intelligenza artificiale è già realtà. Ed è una realtà, quella dell'intelligenza artificiale, che lavora su due aspetti diversi. Da un lato la macchina, ci sono algoritmi di intelligenza artificiale che lavorano nel software della macchina per renderla più efficiente, come migliorando la risoluzione delle immagini, quindi quando abbiamo radiografie, TAC, questi risultano essere più nitidi, risultano essere di una qualità migliore. Poi rende più efficiente il processo di acquisizione del dato. Che cosa vuol dire? Vuol dire un tempo più corto per fare l'esame. Il lato radiologo invece è altrettanto interessante, perché quello che fa l'intelligenza artificiale è fornire una prima opinione. Ha imparato su tanti dati che sono stati messi a disposizione da una comunità di pazienti già refertati, e su quello che ha imparato dà proprio come se fosse una prima opinione della serie: queste sono le lesioni, questi sono gli artefatti, le cose che ho trovato nell'immagine. Medico, verifica tu, le ho trovate in questa posizione.